Scrivi che il paziente rifiuta la vista. Il dolore è traditore. Viene fuori piano piano. Guardia! Ok, caro, mani in alto. Mostra le mani! Ehi, ti ho detto di alzare quelle mani! Tu non immagini come ci si sente. Dammi redta. Fattene una ragione. Riuscissi almeno a lasciarti. Che vi dicevo? Siete pronti, fratelli miei? Diamogli una ridimensionale. Dio di una donna uscita dal suo passato. Aspetta, Meredith, aspetta. No. Se nessuno lo verrà a sapere, nessuno ne soffrirà. No, hai appuntamento con tuo cugino. E chi lo sa? Non lo so neanche io dove vado. So solo che la giornata è magnifica. Venezia mi ispira... Vado in guerra! Ti prometto che ne avrò cura. E se potrò te lo restituirò, vedrai. È il mio cavallo, signore. Non ci serve sapere il mio nome. Ma io vorrei saperlo. Tua moglie deve smetterla di disturbarmi. Da te non vogliamo niente, solo che provi a essere un po' più gentile. Vuoi essere mio amico? Vado in Cristo. Varda in guida. Vado in guida. Vado in guida.